Buongiorno, buongiorno a tutti quanti, buongiorno Paolo, buon ferretti, questo weekend non può cominciare, non passa tutto un altro roba luce, stamattina devi fare il prezzo, e che devi? Sto sussurando fritto, vieni subito a vedere tu, vieni subito, adesso ci siamo tutti vivi, vieni subito a vedere, guarda qui, il cavalletto romano, vieni a vedere, guarda come sono bello, tutti vivi, camponi reali, guarda qui, e devi accuzzini, e devi pure un cannoti, ahè, beh ma mi sei dovuto, beppe... ch west tu avec le gocette di Chiara Ferragni, un camminolo in there, la nostra laying barilina bella qui ci rimane, ti vuoi, devoими bravo, quel cheire, va vado questi gamberoni, vado qui, mamma mia, un spettacolo, super, mamma mia, vado qui, non hai visto i gamberoni così belli, un spettacolo, un spettacolo romano, vado qui, super il gambero, vado qui, vado qui, vado qui, vado qui, vado qui, 2 euro qui, vado qui, pesce azzurro, 2 euro qui, solo per oggi, da circa 3,99 euro, lo sgombro, lo sgombro, misto locale, 2 euro qui, vado qui, vado qui, tutta roba le fritture miste, vado qui, per un foresti cefalo dahi, tosto cross, i mozzarelli per i musciatori scostpmati, vedo qui, vado qui, taglia si scala, taglia si scala Alice 3 di un ucchio, vado qui, uno, due e tre e gli ogni oggetto Alice ci canta, tu qui dati 99, guru, così bello, dichiθε i natali tutto il cuore di Natale, quella bella, compito alle 3 e пон uncondopelle conchtscopcia3 e vado qui, e anche dicendo tutto quanto, vado qui, vado qui, fado qui che stiamo vivendo bene blanko, vado qui, fado qui, E' un pallerino, un pallerino, un pallerino, poi portalo su, portalo, portalo, scampi 4 euro a kilo questa mattina, 3,99 kg, orate 5,99, 3,99, belluzzo paranzato, 5 euro, 10 euro a kilo, cambierà fresco, 5,99, calamari fresco, 10,99, super pesci, 5,99 kg, scampetti lo stiamo andando a luce stamattina, belluzzo amore, ovvio, mamma mia, il stanfero, il stanfero per tutti i picciarelli, guardate, capire, 7,99 kg, buon spettacolo, li tengono tutti quanti davanti su, vada a cura, vada a cura, lazza vuote 8,99, le scatrici 5,99 kg, guardate a questa pallerino, diventando la pallerino, 3,99 kg all'ora, guardate, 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 per i prendi, buon spettacolo, lo spettacolo, lo spettacolo, lo spettacolo, lo spettacolo lo spettacolo, tutti, tutti i picciati, lo comprate, guardate, guardate, che fai, lo spettacolo, michez Sweb, 10 euro a kilo, guerre russo il top, solo il top, 14 euro a kilo, i rossi freschi con tutto qua solo il fresco e poi gli facciamo vedere spigliare i nuchili, i nuchili e i tuoi, i nuchili e i tre 10 euro per la mare peracce grandi te per la mare peracce tocca 14 euro per la mare peracce